Yo, what's up, Stumble giocatori! E se non siete ancora iscritti? Cosa state aspettando? Ok, il cappello non lo rivedremo mai più perché è troppo lontano dalla scrivania E quindi iniziamo a giocare Allora, vediamo un po' Iniziamo Proverò con questi occhiali perché sto provando tutti i portafortuna per vincere le partite E come tutti sappiamo non è che sia una cosa di portafortuna ma di bravura perché io sono Nabbo Vabbè, dettagli Allora, vediamo un po' Proverei a utilizzare la Valkyria Mi sa che non l'abbiamo mai usata, eh Gira, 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 la testa della Valkyria Ok, vai Allora, con una vittoria ottengo 3000 di esperienza E tutti questi XP mi servono assolutamente, ragazzi, per salire con lo Stumble Pass Però mi accontento anche di un secondo posto Il Pivot Pass Pivot Il Pivot Ok, non si vede un cavolo con questi occhiali, eh Ma se vinco dovrò sempre usarli Ok, vai Vai Bello lo scheletro d'oro, eh Comunque è assurdo che non abbiamo ancora trovato una skin speciale, eh Ok, c'è uno col pugno Fantastico Ogni volta che vedo quelli col pugno ho una paura incredibile No, vi prego Non picchiatemi Non picchiate la Valkyria Cioè, perché salgono sempre tutti e io no? Cioè, perché? Guardate! Ma che sono diventati superforti tutti? Cioè, io non lo smetterò mai di dire Eh, vabbè, dai Cioè, la palla Cosa deve colpire? Me Chi deve colpire? No, cioè Questi hanno già vinto Ma ti devi svegliare, bella faccia Parla meno Gioca di più, eh Corri, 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 corri Vola Vola, Valkyria bella Vola, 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 vola All'ultimo Mio Dio Mamma mia Valkyria delle Valkyrie Ok Ok, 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 ok Default ci sono? Non vedo nomi default Oh mio Dio, il giorno più bello della mia vita Non ci sono default Non ci sono default Allora, abbiamo vinto con gli occhiali Quindi li teniamo Che bello, eh Fantastico No, il calcio Ragazzi Lo stumble soccer Stumble soccer E io qui sono nabbo Sì, non lo so fare E io spero che la mia squadra sia forte Ok Scegliamo una palla E teniamola d'occhio No, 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 no Il portiere Grande, abbiamo anche un portiere Fantastico Ok Dai Proviamoci Sono tutti in porta Guardate quelli Sono tutti i portieri Ma che è? Ok Ma becca di questo Attenzione Cristiano Ronaldo Piadina col prosciutto Che cavolo senta Con Ronaldo Col prosciutto Io non lo so Ma oh Entra Oh mio Dio Bella faccia Porta il tiro Sì, vabbè Tutti i portieri Che è? Che è? Tutti i buffoni Sono diventati qua Allora Siete buffoni Non siete buffoni Oh Doi, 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 doi Bella faccia Oh mio Dio Che attaccante Sta 0-0 Complicata Complicata Questa partita Attenzione Di testa No ragazzi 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 Ma sono tutti in difesa Questi Come fai a fargli gol No, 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 no Calmo, calmo, calmo Calmo Non mi fregare la palla Non mi fregare Porta il tiro Oh mio Dio Oh Ok Se questo gioco però Se si capisce come fare È bello Perché diventi un goliador Le goliador 10 centesimi Che adesso sono salite a 20 Maledette voi che avete le goliador a 20 Dove andrà a finire il mondo Oh mio Dio 0-0 30 secondi Che sudore Che sudore Che sudore No, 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 no Sono tutti in attacco No ragazzi No No, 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 no Tiratela via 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 Vai bella faccia Bravo Sei il capitano Sei il capitano Il capitano Capitan Findus Bella faccia Stupida Stupida palla Sì Red Gol Gol E lui è Cristiano Mozzarella No, no, no Tre secondi Resistete Resistete Sì Mamma mia Che squadrone Mi dispiace Perché adesso Saremo uno contro l'altro Yo, yo, yo Yo, yo Ok Fantastico Dai una mappa Il miele Ho bisogno del miele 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 viene Ebbene Block Dash La marca Come tutti sappiamo Il Block Dash Sarà la nuova marca Di sapone per la lavastoviglie Il Block Dash Ok Ci siamo Vai Valkyria Sì Forza Io giocavo molto ai giochi retro E questo mi sembra un retro Il retroscena Andate di sotto Nabetti Ma guarda che stanno qua Avete capito tutto Avete capito tutto Dalla vita Però c'è qualcuno Che aveva un pugno Dei miei E quindi dobbiamo Fare attenzione È un bullo Che vuole picchiare la gente Vuole picchiare Non ho paura Ok Fin qui Il livello è semplice Ma è fra poco Che diventa complicato È fra poco Ancora no Si deve saltare E già qua Se non becchi il salto Sono cavoli Dai andate di sotto Bravo Sì Così Ottimo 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 Sono bravi Sono forti Ecco già Inizia a essere difficile qua Inizia qui a essere difficile Dai ve la faccia Fatti valere Fatti valere Resta qua No Resta qua Mamma mia Una paura incredibile No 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 Dai valchirio bello Siamo ancora in piedi Siamo ancora in piedi Siamo ancora in piedi Non si sa come Siamo ancora in piedi Siamo ancora in piedi Siamo ancora in piedi Abbiamo Stiamo camminando Per la prima volta Come i bambini Sì Oh mamma Che è sto coso No Ma che è No Cosa Oh mio dio Mister bananoman No no che è Io conto questi due Ragazzi ma avete visto Cosa ho fatto prima Mamma mia Ma che Oh leone Quello è forte Porca miseria Ma che è Il più forte No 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 Io contro sto leone maledetto Ma quanto è forte Ma come cavolo fa Ma No Ma porca miseria Uffa Cioè il più pro del mondo Doveva capitarmi Che cavolo È bravo Ok è bravo È bravo però Non posso mai vincere Ok scusate l'incavolatura Brava Cioè calmati Calmati Rilassati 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 Qualcos'altro Oh 50 Dism Ottimo Allora Vediamo un pochettino Emoticon Nuova Dov'è Questa Yo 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 Fantastico Nuove emoji Ottimo Io quindi direi di Usa Usa al posto di Questo Dai chi se ne frega Ok Valkyria mi sei piaciuta Mi sei piaciuta veramente tanto Quindi ti sei meritata Un giro di ruota Sta a vedere che adesso viene fuori La speciale così Come se niente fosse L'ho detto L'ho detto Sì come no Come no Speciale devi sempre venire Doppia Facciamo un altro giro Anzi Io direi di farne Tre Così A caso Ne facciamo tre normali Giro fortunato Si chiama là sopra Vediamo Per ora giro Muy sfortunato Vai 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 Io vorrei quella schimmaledetta Della banana Si è assurdo che non riesco a trovarla E comunque è leggendaria Neanche fosse speciale Vediamo Niente ragazzi Si è assurdo Si è assurdo Due doppioni Bello però il mago Il mago tanta roba Ok l'ultimo giro Dai perché sono uno scioppone Ormai Ormai sono dipendente dalla ruota Ormai dipendo dalla ruota Oh mio dio Qui ci sono un sacco di skin Però ovviamente Vengano le skin schivose Ok fantastico Doppio Dai rigiochiamo che è meglio Ok allora Stumble Pass Siamo a livello Non si vede il livello Questo cos'è La terzo Ok il terzo stadio Bella questa Un'altra Ah no questa Non è l'emoticon che fa così È solo l'immagine Vediamo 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 Ok il pivot pass Il pivot pass viene sempre Quando bisogna qualificarsi Alle semifinali Ma perché parlo volte così Non lo so Allora da questa parte Devo fare molta attenzione Perché i giocatori di Stumble Sono diventati molto più forti Ultimamente E quindi sarà una bella Gatta da pelare Proprio così Vai Valkyria Bella E ancora poi non ho trovato L'impugnatura definitiva Per l'iPad Perché è molto grande Devo impugnarlo così Ok che cavolo ridi bello Ti batto Poi voglio No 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 Poi voglio vedere se ridi No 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 No, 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 nonno Nanni, nonno Nanni, no, nonno Nanni, ti prego, nonno Nanni, dammi la forza, delle mozzarella, no, che era, la marmellata, no, la marmellata, la cosa, vabbè, dai, quello, abbiamo capito, dai, da questa parte, dieci qualificati, abbiamo, uff, ultimo, penultimo, eh, brividi, nonno Nanni si ha aiutato, ciao Nanno, vediamo, vediamo, vediamo che mappa qui verrà, vediamo, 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 però ce ne sono un po' che di mappe ancora, ragazzi, io vorrei che ne aggiungessero altre, ok, il Blockdash, la marca che tutti ormai conosciamo, bene, il Blockdash, eh, ok, qui sono stato bravo l'ultima volta, quindi, devo avere fiducia delle mie potenzialità, da Blockdashatore, si può dire, ok, da questa parte, no, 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 attento al laser, che li scotta, eh, ah, che ti ridi, che ti ridi, questo non è anche venuto prima, ok, piano, devo fare piano, chi va piano, va sane, lontano e mangia il parmigiano di Milano, sopra un divano, ho fatto la rima, mamma mia, che rap, peraltro che freestyle qui, eh, ok, ok, piano, io, io dopo arrivedermi, che dico tutte queste cavolate, dopo, vabbè, lasciamo perdere, oh, ma andate di sotto, ok, qui, a breve, inizia a essere complicato, inizia a essere complicato quando si passa solo su un blocco, ok, già qui, già qui un pochettino difficile, perché se sbagli il primo, se ti scende il sudore qui, e, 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 dopo diventa difficile, cosa sto dicendo, non lo so, ma, ah, no, il sudoku, sudoku, cosa ho detto? Fermo, fermo, qui, sì, così, mio Dio, il sudoku mi ha aiutato, il sudoku, non si sa perché, sì, ce l'abbiamo fatta, sì, siamo in finale, siamo in finale, dai, vediamo la pappa della finale, calma e sangue freddo, vediamo, eh, ho sentito un col, cioè, chi è che salta durante la lobby? Ok, Space Race, l'ultima volta di Space Race avevamo vinto, io sto sudando freddo, 3, 2, 1, let's go, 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 sì, sì, così, sì, Valkyria, Valkyria, sei incredibile, tanta roba, Valkyria, toì, uh, come ho fatto, non lo so, occhio, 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 malocchio, serpente sinocchio, di qua, sì, sì, E comunque è difficile giocare e dire le cavolate nello stesso momento, eh, quindi tanta roba, oh, senti, samurai, i samurai non esistono più, quindi, vabbè, le Valkyrie non è che esistono, però, no, che cavolo ridi, Isaac, non farmi arrabbiare, Isaac, eh, da questa parte, da questa parte, vai, Isaac, dai, vediamo, no, è di là, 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 Isaac, Isaac, bello, dai, bello, faccio, no, Isaac, maledetto, no, Spagnolo, questo è uno spagnolo che mi ha battuto, ma sarà possibile? Ero lì, ero lì, ero lì, ero lì, vabbè, dai, fammi girare la ruota che è meglio, che cavolo, due giri, dai, mamma mia, sto sudando, vi piace il gufo? Mi piace? Vediamo, ovviamente non troviamo mai un cavolo, perché siamo sfortunati, vai, vediamo, c'è io tanto è inutile che ci provo, ci credo, dai, magari troviamo la speciale, la leggendaria, troviamo qui i doppioni, facciamo un altro giro con gli stumblegettoni, stumblegettoni? Dai, per favore, sto perdendo tutti i capelli a furia di tirarmeli, attenzione, non si ferma, la banana, la banana, la banana, la banana, la banana e la banana, ok, io direi di far l'ultima, mamma mia sto sudando ragazzi, Cioè sto gioco mi fa male E quando il gioco si fa difficile Babbo Natale entra in azione Ok dai babbo Dai babbo Natale Ti prego telecinesi Dai babbo Natale che mi esplode una vena qua Se non riesco a vincere divento pazzo Mamma mia Gli occhiali ragazzi bisogna mettere gli occhiali Perché prima abbiamo vinto con gli occhiali Vai si è babbo Natale Porta tutti sti regali Si si così Senza paura Si però babbo Natale che cavolo Dai no babbo Natale Io l'ho detto che dicembre è lontano ancora Però sei sulla neve Sei nel tuo habitat naturale Dai salta Lo so che sei buono vuoi fare vincere tutti Ma questa volta dobbiamo pensare Ma guarda che spostano le palle di neve quelli Mio dio ma toglietevi dalle scatole Con sta palla di neve Babbo Natale porca miseria Ma datti una svegliata Mamma mia Dai Sono stati tutti cattivi questi Sono stati tutti cattivi Non puoi farli vincere Cioè non ce la faccio a qualificarmi Oh mio dio Oh mio dio Trick Che trick babbo Natale Si vabbè te lo meriti allora babbo Cioè io veramente Cioè porca miseria No oggi è un disastro Oggi veramente male Veramente molto male Facciamo l'ultimo giro E vediamo Almeno qualcosa Dai ti prego Non guardo Io non guardo eh Non guardo Non guardo eh Non sto guardando Non guardo Vediamo Beh ovviamente Allora non ce l'abbiamo Allora ragazzi Io spero che il video vi sia piaciuto Mi raccomando supportate questa serie Perché io Io ho sudato 17 camicie 17 magne Mi è venuto un mal di testa E ci vediamo presto In un nuovo fantastico video Mi raccomando non mandate Ciao Ciao